Cominciamo ad avvicinarci alla griglia di partenza Cominciamo ad avvicinarci alla griglia di partenza Ten minutes to the start Please guys, come here to the start line Siamo Grazie a tutti E quindi adesso mi dicono che è ufficiale, possiamo anche entrare E a nuovo possiamo entrare nella vera e propria arena E sarà qua Metterete giù il gettone per la partenza Sei minuti di questo istante Salvia Sei minuti Sei minuti Sei minuti alla partenza Adesso deve cominciare la trasformazione Let me flee your right side Lasci pure il nostro strato salvaggio Questa deve essere un'esperienza Properamente Let me flee your right side Allora Sì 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 3,4,3,2,1 3,4,3,2,1 3,4,3,2,1 3,4,3,2,1 3,4,3,2,1 3,4,3,2,1 3,4,3,2,1